E io che me la portai al fiume credendo che fosse ragazza. Invece aveva marito. Fu la notte di San Giacomo e quasi per obbligo si spensero i fanali e si accesero i grilli. Alle ultime svolte toccai i suoi seni addormentati, che di colpo mi si aprirono come rami di giaciglio. L'amido della sua gonnellina risuonava alle mie orecchie come fili di seta lacerati da 10 coltelli. Senza argento sulle cime sono cresciuti gli alberi e un orizzonte di cani abbaia lontano dai fiumi. Passati i rovi, i giunchi e gli spini, dietro il cespuglio dei suoi capelli feci una buca nella fanghiglia. Io mi levai la cravatta, lei si tolse il vestito. Io la cintura e la rivoltella, lei i suoi 4 corpetti. Non hanno una pelle più fine, le tuberose e le conchiglie, nei cristalli alla luna risplendono di tanta luce. Le sue cosce mi sfuggivano come pesci sorpresi, metà pieni di freddo, metà pieni di brace. Corsi quella notte il più bello dei cammini sopra una puledra di madreperla senza briglie e senza staffe. Non voglio dire da uomo le cose che ella mi disse. La luce dell'intendimento mi fa essere molto discreto. Sporca di baci e di sabbia la portai via dal fiume. Con la brezza si battevano le spale dei gigli. Agii da quello che sono, da vero gitano. Le regalai un grande cestino di rose paglierino e non volli innamorarmi, perché, avendo marito, mi disse che era ragazza quando me la portai al fiume.